Giù le mani dalla nostra terra! Questo treno porta a morte, porta a mafia e non si fa! Nota! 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 Questo treno porta a morte, porta a mafia e non si fa! Nota! Nota! Grida forte la Valscrivia, che paura non ne ha! Sulle barricate sventola la bandiera dei Nota! Sulle barricate sventola la bandiera dei Nota!